Detto Comunque questo, neanche mi ha dato il permesso Stano di guardare il Festival Sanremo. ah, C'era anni che non guardavo perché diceva che c'era un po' fuorviante come manifestazione, perché è pieno di, come si dice? de trasgressione, de trasgressione. Anche un po' di trasgressione. Trasgressione, sì, trasgressione. Ma noi che ha avuto torto, perché dove che ti trovi ti, insomma, è una roba che è comprensibile, per carità, perché veramente, d'altra parte, è una roba che può essere fastidiosa, molto fastidiosa. Sì, ma ascolta, sei ormai 30 anni che sei in comunità. Ma Sì, che ha fatto un buon lavoro, Dio caro, dovrebbe vendersi. Se invece mi ha fatto un buon lavoro, cioè vuol dire che mi si può farlo, capito? E bisogna che vada il Festival di Sanremo. Se non sarai su dappertutto, un po' di vita anche voi, no? E dopo sei lo specchio della società. tesoro, aspetta un attimino solo, un attimo che vado a spengere il caffè, un attimo. Ecco, adesso lo spengio. Fatto, ecco. No, ma mica volevo dire una roba, tesoro, che ti tenga anche ragione di questa cosa. Però guarda che ogni anno che passa si pesa, non sai che ti tenga passare 30 anni e non recupera. Che sono delle robe che sono deflagranti perché si deposita nel tempo e dopo con una roba che magari non te pensi le riscoppia da nuovo, bisogna stare attenti perché uno dice il festival. No, sai che c'è una robetta da niente il festival, c'è una roba che mette dentro l'ira di Dio, Ciao, ma te hai insegnato che te da smettere di fumarla, Ma un po' c'è anche con stufe, adesso stufa un pochetto. Vi sei scaldate abbastanza? Ho avuto stufe, non so che rosere, ma ha lo stesso un odore a volte, no, tanto non capivo. Lo so, se un odore, che se una roba, guardi. Non è sanissimo, no? No, non è sanissimo. Maniera tosse la salute. Pochetto a tosse, poi l'odore delle bombole, dopo l'odore della polvere e l'odore del fumo. No, polvere, abbiamo fatto pulizia. Ah, te pensi che basti? No, ti dicevo prima che secondo me fossi tanto trasgressivo, nel senso che veramente puoi portare delle cose antiche a galla, no? E sei pericoloso. Beh sì, forse, ma tutto è pericoloso a sto mondo, guarda, io questo lo vuoi imparare perché te proietti i tuoi contenuti su quello che te vedi fuori e te entri in risonanza, per cui se te sei stato attivato, capito, a un certo punto, un certo programma interiore, e poi anche una cazzata, capito, te dà quella spinta, Dio caro, che se c'è uno che vuole andare a vedere robe, te le vedere, ecco tutto qua. E ora mi volevo vedere sto festival, perché sai che non ho passato anche a musicale, no? Prima di tutto ho fatto anche musica, una volta già normale suonare, no? E ora ho sentito che c'è la nuova ondata dei cantanti, volevo vedere insomma, perché c'è anche giusto che mi metta un attimo, come si dice, sì, metta al passo. Ma sì, ma tu te pensi che noi te lo fassi vedere? Ma noi te lo farà vedere, no? Ho fatto richiesta in direzione, l'ho detto quest'anno per cortesia, direttorissimo, se mi puoi fare il piacerissimo di me guardare, sei civilissimo, perché ho bisogno un attimo così di ricollegarmi con la realtà, ecco. Ecco, vabbè, ma allora è importante che te capi un direttore che sei illuminato, perché se sei illuminato capisci e ti dà, il permesso, ma ti ha fatto la domanda solo che partì o per tutti quanti le compagne, i compagni del posto? Per tutti quanti, che disco, perché chiedo... Te ha raccolto le firme allora? Porca miseria, bevi un giosso di acqua che ti soffoghi. C'è una camera a gas. Dio benedetto santo, che mi veniva da ridere, ma non si mi ha tanto da ridere, sai tu? No, però c'è una camera a gas. Santa bisogna dire che per soffiate. Allora, dimmi, no? Che ti ha fatto la domanda per tutti quanti. Per chi che vuoi, perché io non costringo nessuno. Ma che bel gesto che ti ha fatto, guarda, veramente un bel gesto. Un gesto... Ma non so, perché guarda, se partì i primi malumori qua, perché c'è una fazione che vuole vedere altre robe, tipo non so, se
E c'è una roba che fa, che si ambienta il paradiso, va bene. Ah, il paradiso delle signore! Non si può dire, però sì, quello là. Ah, ecco, ma a me mi piace tanto quello, Piace a tutti. Ma a me mi piace tanto, c'è una robetta così leggera, dove che c'è questi intrichi dell'amor, Ecco. dell'amica, di Allora, questo. Ma te ne sapere che io di sei regista e puntate, no? E dopo si vada a scaricare a sera quando ti ghiaccia, no? E quindi a sera c'è tutte piene di puntate vecchie di sta roba qua. Quindi tanti vorranno abusare il televisore per vedere in differita sto film, e quindi durante il festival siamo un po' immaginari, ecco. Mi dispiace sta roba, cosa che possa far partire? Non so, forse potrei portare un piccolo televisore che gode, risulta qua, che mi resta, che magari forse chi te lo ha lasci guardare, da Titi sola con quelli che guarda con il festival, che sia possibile. No, mi da solo non faccio niente, no, vabbè, no, mi dico. Comunità adesso per sempre, voglio comunità, sto diventando dipendente adesso dalla comunità. Ciao, e non posso stare senza comunità. Ah, ho Quindi capito, che siamo al manco in 5 che vanno al festival. No, ma allora, se te hai raccolto le firme perché ti permetta di vederlo, ma penso che sarà più di 5 le firme di chi che guarda così, no? Sì, adesso vedevo, perché dopo c'è sempre la compravendita, no? Anche qua. Siccome c'è uno snack che piace molto, no? Ma non possiamo prenderne troppo. Ma c'è come sempre chi se ne accaparra. E in queste circostanze la fa la padrona, perché ti dice: ascolta, ma metti in do 4, capito? Che te quasi tutta la settimana. E questi qua dice: ma sì, va, te lascio il posto per andare il paradiso che hai, non importa del festival. Allora che te ma mi non dici. importa. Ma allora che te mi dici che te facevi uno scambio, tipo che ti dà lo snack e quelli ti dà la possibilità di vedere il festival. Meno se ne me corde, non se ne le toccorde, me pareva. Non se ne me corde, se no della via Vulgare. È successo negli anni 80. Non sei stato così. Te hai ragione, è vero, questa cosa è vera. Ma sa tu cosa, che allora mi ti porto il mio piccolo televisore, quello piccio, che magari che potevi vedere in 5 e non di più, perché altrimenti perde gli occhi, però potevi vedere il festival, senti la musica, se non vedi tanto bene le immagini, no? Ma certamente, mi ti ringrazio, te sei una donna di grande cuore. Te sa che la mia, che te sa che mica sono iscritta a quelle cose, a quel gruppo della parrocchia dove che si fa le donazioni, che si fa l'aiuto a quelli più poveri, a quelli che si manco attrezzati, no? Ecco, allora mi sono un po' abituata a queste cose qui, quindi non ti sta a preoccupare che te porto la televisione piccia, e dopo magari le guardo anche a me, perché anche a me lo guarderò, che magari qualche Scusa, ho un concetto da interporre, però, perché adesso mi è venuta in mente un'altra roba. Cosa che te non possiamo spostarsi tra comuni, capito? Oh, porca miseria! Non puoi portarmi niente. Orpo. Non ordino niente da che altri qui. Capiamo, insomma. Orpo, te hai ragione, è vera questa cosa, non avevo pensato bene. Però guarda, non sta preoccupante. In qualche modo femo. Basta non perdere la complicità dei miei, come si dice, sì, di quei che ha deciso, che ha intanto dato parole per festival. Sì, da quei che ha aderito con te a questa cosa, no? Quei che ha aderito, che ha firmato la lettera che ti ha fatto il direttore per poter che ha fatto la mozione insieme a me. Esatto, la mozione, c'è la parola giusta, la mozione.